Tina Kunake si gode la gravidanza in spiaggia. La modella di origini anche italiane a 21 anni aspetta il suo primo figlio dal marito Vincent Cassel, che di anni ne ha 52. La coppia, che si è sposata la scorsa estate in Francia, passa gran parte dell'anno in Brasile e sta quindi trascorrendo l'inverno al caldo, tra bagni di sole e giochi sulla sabbia. La notizia della cicogna in arrivo ha fatto discutere, soprattutto per la differenza d'età che c'è tra i due. Vincent ha inoltre già due figlie, nate dal precedente matrimonio con Monica Bellucci, ovvero le piccole Deva e Leonie.